... Caduta passante, dodicesima. Capo, è libero? No. Ma, ma c'ho due viti. Un minuto, no? Senta questo, se va bene. Senta questo, se va bene. Eh, questo è il rumore che mi manca. Eh, ma avrei bisogno anche la piastrella, però, eh. Se ci riesce, se la prendo. Senta questo, se va bene. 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 Prego, fate attenzione, venite un po' qua. Ho un magico filtro che volare vi fa. Bastano solo due gocce, due gocce così, e voi felici volerete da qui. Se volete volare, signor, se volete volare, signor, se volete volare, signor, i tuoi gocce vi possono bastare. Se volete volare, signor, se volete volare, signor, se volete volare. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì.